10, 5, vai, 30 ritarda a sinistra, 1 30, ritarda al muretto, sinistra 4, meno in 2 tempi, subito ritarda al B, ritornante destro, cieco Subito, via, sinistra 3, meno, in destra 5, diventa 3, più Subito poi, sinistra, destra 5, stop, ritarda sinistra 2, più In destra, sinistra 3, più, subito, destra 3, più, in tornante sinistro Via, dai, 50, via, sinistra 3, più, subito ritarda a destra 3, vai Per Arrayl, ritarda a destra 3, meno In sinistra 4, subito, destra 4, meno, apre, vai In sinistra 5, meno, poi In sinistra 5, meno, apre, vai In sinistra 5, meno, diventa 4, meno e subito al palo destra 3, vai 70, poi 3 Allo specchio destra 4, meno, subito, sinistra 5, diventa il cartello, ritarda 2, meno, apre, 2, meno, apre, subito Ritarda a destra 3, meno, continua 5, per sinistra 4, poi E stop, tornante destro, 4, tornante destro, stop 30 Arrayl Via che è finito, dai, sinistra 3, più lunga Continua 5, in Destra 5, poi Continua 5 qua, eh In destra 5, in ritarda, tornante sinistro Bene i tornanti, eh Via, subito, destra 3, meno lunga, vai Continua il rovescio, 5 Subito, poi, sinistra 3, più, vai Per Alla cappelletta, destra 5 Subito, sinistra 3 E subito, destra 3 In sinistra 3, non tagliare Subito, poi Destra 3, meno, strettoia Diventa 2, meno, vai Continua 4, poi Diventa il rovescio, poi Tornante destro Va Ritarda sinistra 2, meno, vai Per Ritarda destra 2, più In Ritarda Sinistra 3, meno 3, meno Subito, destra 3, meno Subito, sinistra 3, più, vai Subito, sinistra, destra 5 Diventa il rovescio, ritarda 3 Subito, sinistra 3 Continua 5, meno Alla casa Per Destra Stop Sinistra 3, meno Per Al muro, ritarda Destra 4, meno, lunga In Ritarda, sinistra 3, più, vai Non sta niente Ritarda sinistra 3, più, vai Va bene così Stai andando bene 70 Va bene così, Gabriel Non sta Al palo, sinistra 5, meno Non ci pensare Subito, destra 5 In Ritarda Tornante Sinistro Per Destra Sinistra 5, lunga Per Sinistra Stop Ritarda Destra 3 Ritarda Destra 3 Subito, sinistra 4, più In Ritarda Destra 4, meno Diventa 3, più Subito, poi Sinistra Destra 5, in due Tempi In Sinistra 5 Subito Ritarda Destra 3, più In Ritarda Sinistra 4 Subito Destra Stop Sinistra 3, più, vai Destra Stop Sinistra 3, più, vai Per Destra 5 In Sinistra 4, meno Subito Ritarda Destra 3, meno Allo specchio Subito Ritarda Sinistra 4 Subito Subito Destra 3, più In Ritarda Sinistra 5, meno Ritarda Tornante Destro Ceco Via Subito Sinistra 5, meno Subito Destra 5, in ritarda Sinistra 4, meno Subito Poi Destra 3 Subito Tornante Sinistro Sinistro Sinistra 5, subito Destra 5, in due Tempi Poi Sinistra 3, falla Tutta Finita Segui Aspetta E M Sigo 3, Sigo Grazie a tutti.